Lei non ha nessun complesso di inferiorità In tutti questi anni non abbiamo saputo valorizzarla Lei non si deve mai più sentire inferiore Le offriamo un posto di potere e di responsabilità Scusate, sono il nonno! Sono il nonno! Sono il nonno io! Come è bella, signorina Silvani Forse lui ha diritto di rifarsi una vita Oh no! Pina! Tuo marito è stato nominato a giudice popolare Pantossi, ma che fai? Che musica romana! Da questo momento sono un uomo completamente libero È morto lo scorfano? Come? No, dico su muoio, lo scorfano è morta Ha vinto un uomo invece spada! Mamma mia che dolore! Chimini! Stiamo affrontando!